Il Signore della vita ha scelto la vita al cielo! Il Signore della vita ha scelto la vita al cielo! Il Signore della vita ha scelto la vita al cielo! Il Signore della vita ha scelto la vita al cielo! Il Signore della vita ha scelto la vita al cielo! Il Signore della vita ha scelto la vita al cielo! Il Signore della vita ha scelto la vita al cielo!